Uraioli, buonasera! Finalmente a Signa! Allora, come puoi stare? Uraioli, c'è le basche, che non pesche! Uraioli, c'è le basche, che non pesche! Un applauso, neanche all'ostaglio, neanche all'ostaglio, neanche a te, neanche a te, neanche a te! La benzina, la miscela di giulino, e si va a mettere questa miscela ai quattro! Non dico la russa? Dix Vapuro, sì! Quello sarà abbastanza pieno, diciamo se lo pieno, sì! Allora, applauso, applauso! E' il palo di Pino! Pino! Allora Pino! Uraioli, c'è le basche, e le vai alle finestre! Uraioli, c'è i tanti, ma le basche sono finie! Basta, così! Io fino a una volta sei andato con... Ci sentite a fare più ovi! E più ovi, lupo!